Il Balletto del Sud presenta la stagione di danza, in collaborazione con il Comune di Lecce, cinque imperdibili appuntamenti nei teatri antichi della città. Nell'Anfiteatro Romano, il 12 agosto, Romeo e Giulietta, il contrastato amore nato dalla penna di William Shakespeare. Il 17 agosto, Carmen, la celeberrima eroina di Prosper Merimè, che seduce il pubblico di sempre anche grazie alla popolare musica di Georges Bizet, al quale testo dedicò un'opera lirica. Il 18 agosto, The Hunk No Citizen, le quattro stagioni di W.H. Oden, performance di teatro, musica e danza dedicata alla poesia e alla vita del poeta premio Pulitzer, W.H. Oden. Nel Teatro Romano, il 30 agosto, la seconda edizione del Gran Galà della Danza, dedicato al Mediterraneo. Le più belle pagine del repertorio ballettistico dedicate al Mare Nostrum, come Don Quixote, Pachita, Romeo e Giulietta. È un programma avvincente, che conquista le platee di ogni età e di ogni luogo. Un cartellone in cui la fanno da padrone il brillio del virtuosismo, la padronanza della tecnica, la completezza dello stile. Il 31 agosto, Miti in scena. Spettacolo composito di danza, musica e teatro, interamente dedicato al mito antico e alla mitologia. Nella notte del mito, prenderanno vita le storie e i racconti di Diana e Atteone, Orfeo ed Euridice, Silvia ed Aminta, Amore e Psiche, Ulisse, Ajace e tanti protagonisti leggendari dell'età classica. La stagione di danza Banca Popolare Pugliese Da cento anni orientati al territorio Da cento anni orientati al territorio